E così questa ci aiuterà noi a capire la volontà di Dio. This will help us to understand the will of God. Prendi la tua Bibbia Bring out your Bible. e va direttamente in Matteo 3,10. Let's go direct Noi to abbiamo Matthew. letto così lo Spirito Santo mi ha Matthew detto di chapter 3, ricordare alla verse 10. Chiesa che già la scura è posta alla radice delle alberi. Ogni albero che non produce frutti buoni viene tagliati e gettati nel fuoco. Amen. Amen. La scura è già posta alla radice delle alberi. The axe is ready for the roots of the tree. E noi vediamo questa cosa importante. As we see this is important. La scura noi sappiamo almeno che cosa è. We know what is axe. La Bibbia dice qua è già posto alla radice delle The alberi. Bible is saying it's ready for the roots L'albero of the sei tree. tu, sei io. You are the trees. Dio dice che la nostra conversione deve essere degno Our conversion has to be worthy. per portare frutto degno della conversione. Is worthy for the conversion. Non serve a noi di andare in chiesa e di non cambiare la nostra vita. Not only to go to church without changing our Se lives. tu vieni in chiesa è per cambiare la tua vita, If you are coming to church, it's to per change your life. essere come Gesù. To be like Jesus. Amen. Amen. La chiesa è un luogo dove Dio lavora nella nostra vita. The church is where God works in our life. Non possiamo rimanere le stesse persone nella chiesa. You cannot just remain the same person in the Se church. Gesù ritorna ti trova te come un pagano, tu non sarai mai presa. If Jesus returned today, he saw you as a pagan, you are nothing. E ognuno di noi dobbiamo riflettere nella nostra vita. Everyone have to reflect in our Riflette per la life. storia del tuo futuro. The story of your future. Ogni cosa dipende da te. Everything depends on you. Ogni cosa dipende da te. Everything depends on you. Quello che tu vuoi fare. What you want to Quello do. che sarà per il tuo futuro. What your future will look Dipende like. che cosa tu farai oggi. Depend what you are doing È today. importante questo. This is important. La scura è messa già alla radice delle The alberi. axe is ready for the roots of the tree. Ogni albero che non dà buon frutto. Any tree that not give a good fruit, Amen. Mi piace questa versione. Dà buon frutto. to give a good fruit, Allora non è degno. is not worthy. Lo sai, nella nostra vita You know our life. tu devi essere l'esempio degli altri. You have to be an Le example persone of possono others. dire tante cose, ma tu devi essere diversa. If people say different things, you have to be different. Quando tu passi a qualche parte, le persone devono dire no, quella lì è diversa. When you pass some place, some people have to say, oh, this is different. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Abbiamo sentito? Are we hear this? Quando tu passa, When you pass, che by, cosa deve essere? what should be? Le cose devono essere diverse. People have to be saying you are Amen. different. Hallelujah. Quando le persone sentono When some people che heard guarda, about c'è il ministro di Dio Alfonso che sta passando, this is minister of God, le is persone passing, vedranno che lui è diverso. you see it's different. Amen. Le Hallelujah. persone devono vedere a te diverso. People have to see you different. È importante questo nella This tua is vita. important in your life. Se le persone vedono te che tu non sei diversa, If people see you are not different, non andare a condannare Dio, don't go and condemn God. perché Dio ti dà già l'identificazione sulla terra. God have only given identity for this. È importante questo. It is Com'è important. la tua storia? How is your Com'è story? la tua vita? How is your life? Noi dobbiamo fare attenta. We have to be careful. Se tu non dai buon frutto, If you don't give good fruit, il giudizio di Dio, noi vediamo che questa scure the judgment of God, this è il as giudizio di Dio che cadrà su di te. the judgment of God will fall E upon quando il you. giudizio di Dio viene When the judgment of e God will trova come, che tu non sei più la persona che Dio pensava essere. He will see you like you are not like that person people are saying you are. Lo The sai, Lord is saying you are. Dio ci ha liberato dalla schiavitù che c'è nel mondo. God has set you free from the slavery in the world. Se noi siamo in chiesa per non essere come quella del mondo, We are in the church not to be like those who are in the che world. dalla mattina alla sera loro dicono sempre parolacce. They have to say the word every day and night. Lo sai, io quando mi sento con qualcuno che dice parolaccia, io direttamente mi sento disturbato dentro di me. When you see some people using the wrong Perché word, non I see riesco a what word vivere is. questa vita, una persona che si lamenta sempre. How do you live on this world when people lament every day? Io mi ricordo che ultimamente mi sono incontrato con un ragazzo
I remember I encountered with e mi ha aiutato a a lady. lavorare con qualche cosa. She helped me to work in a E place. mentre che lui lavorava, When she's working, era anche insieme ai suoi figli, faceva delle cose, when they were working with the children, vedevo delle parolacce. they see the word. Io l'ho detto, I always say, l'ho guardato, I look down. l'ho detto, ma questo non è un modo di vivere. This is not the way to live. Non può vivere sempre con le parolacce. You cannot just live with E cause. quando l'ho detto così, When I say so, dopo lui stesso, quando mi vedeva, vuol dire che lui doveva chiudere la sua bocca per non dire più le parolacce. when he saw me, he would close his mouth not to say the Perché wrong da me se words. tu lo dici io te le ripeterò sempre. He will replace the words. Io non sono più una persona di questa terra. He is no longer a person Sono on qua this. in pellegrinaggio, io sto passando. Just passing by. Dio mi ha aiutato, io voglio aiutarvi affinché tutti insieme possiamo That andare. God has helped me. I want to help you too. So Quando that lui everyone ritornerà. can go. E non deve disturbarti. Do not be troubled. Anche se le persone ti criticano, Even though some people le criticize you, criticano, non toglierà mai la volontà di Dio che c'è the dentro di criticism te. cannot change the will of God. Questa è la cosa più importante. This is the important thing. La grazia di Dio deve operare nella tua The vita. word of God has to manifest in your Dio life. deve sistemare ogni cosa nella tua vita. To system everything in your life. Perché Dio è un Dio reale e vivente. It's a real powerful God. E la sua grazia opererà nella tua His vita. grace will manifest in your life. Lui è un Dio reale. He's a real God. Se noi abbiamo scelto Gesù, If we choose Jesus, è per fuggire dell'ira che cadrà dopo. it's for you to run out from the cause of Ci the sono delle world. persone che parleranno di noi, There are some people che speaking diranno delle against you cose, and criticize things. ma se tu sei nella giusta direzione, If you are in the right place, tu, la tua albera dai buon frutto, if your tree can give a good fruit, non sarà mai tagliato da Dio. you will be not be cut off from Nella God. loro vita In the life, ci sarà tante sorprese. there are many surprises. Dio mi ha detto ci sarà tante sorprese. There are many surprises. Ci sono delle persone che camminano nella loro vita e credono che già loro sono salvati, hanno diritto di dire tutte le There are cose. some people, they are walking on the way, believing they have saved, they can say other things. Tante sorprese per l'ingresso nel regno dei cieli. There are many surprises for the entrance of E the kingdom così of God. io posso capire la parola di Gesù. That is where we have to understand the Lo will sai, of ogni God. tanto quando leggo la Bibbia, io ho letto la Bibbia, Sometimes if I read the Bible, ma certe cose quando accadono, there are something happening. riesco a capire perché Gesù aveva detto Why Jesus said so. che per entrare nel regno dei cieli To enter the kingdom of la God, strada è totalmente stretta, the road is narrow. angustia, It's narrow. che non sono tutti che trovano questa strada. Not everyone can enter this road. Perché per entrare nel regno dei cieli tu devi sistemare la tua vita. To enter the kingdom of God, you have to system your life. Amen. Hallelujah. Non serve che io posso venire da te, tu stesso sistema la tua vita. You alone system your life. Cambia la tua storia. Change your story. E sei tu. Io ho detto, io non andrò mai a soffrire per l'eternità in un luogo che Dio non ha scelto per I me. cannot go and suffer for her where God is not choosing Ma for non me. basta dirlo, io devo perseverare come pastore. Not only to say it, I have to have patience Tu as a pastor. devi servire Dio, perseverare anche tu. Even you have to have patience, you that is Perché worshiping God. non vuol dire che perché io ti sto predicando che sono già entrato. Not because No. I'm preaching, I'm there in heaven. Io guarda la mia vita come diceva Paolo. I am looking unto my life as Lotta disciple. contro di me They stesso. will fighting against Faccio myself alone. tutto a non essere rigettato dopo che io faccio tante per Gesù. You do everything not to be rejected when I have done everything for La Jesus. stessa cosa deve essere la tua vita. The same thing has to be your life. E così noi dobbiamo ricordarci We have to remember della vera parola di Dio. the true word of God. Andiamo a completare quella che Dio mi aveva dato, che Let's non ho go detto and complete domenica scorsa. what God has given me. Giovanni 15. John 15. Noi leggeremo, così vi darò un'idea. To give you more idea. 15 dal versetto 1 al versetto 8. John 15 verse 1. Dei versetti semplici, ma deve essere una cosa che ti aiuterà a te. It is something that we have La here. Bibbia dice così: io sono la vera vite e il Padre mio è il vignaiolo. Ogni traccio che in me non porta frutto lo toglie, e ogni traccio che porta frutto lo porta perché porti più frutto. Voi siete già mondi per la parola che vi ho annunciato. Rimanete in me
e io in voi. Come il tralcio non può fare frutto da se stesso se non rimane nella vite, così anche voi, se non rimanete in me, io sono la vite, voi i tralci. Chi rimane in me e io in lui fa molto frutto, perché senza di me non potete fare nulla. Chi non rimane in me viene gettato via come il tralcio e si secca, e poi lo raccolgono e lo gettano nel fuoco e lo bruciano. Se rimanete in me e le mie parole rimangono in voi, chiedete quella che voi volete e vi sarà dato. In questa è glorificato il Padre mio, che portiate molto frutto e diventiate i miei discepoli. Amen. Hallelujah. È importante questo. This is important. Se noi capiamo questa verità, If we understand this truth, allora la nostra vita cambierà. our life will change. Nel versetto 7, In verse 7, la Bibbia dice che se dimorate in me the Bible says, if you e abide le in mie me, parole dimorano in voi, if my word abide in you, domandate quello che volete e vi sarà dato. you will ask whatever you need, it will be Chiedi given quello unto che tu voglio e io ti concederò. you. Just ask what you need, I E will vi give ho it to detto, you. con Dio ci sono sempre le condizioni. You would, blessing of God always go with La condition. santificazione paga. The holiness. Non deve mai disturbarti di essere santificato. Do not be troubled for holiness. Non deve, anche se le persone possono criticarti. Even though people can criticize Tu you, parla sempre di Dio, di Dio, di Dio. Io sono speak of stanco. God, I'm tired. No. Vai avanti, parla Move sempre di forward, Dio. speak of God. Perché noi apparteniamo al regno dove c'è soltanto Gesù. Because we abide with the kingdom of God. E su questo regno noi dobbiamo dominare questo We regno. have to dominion this kingdom. Sono noi che siamo la luce di questa We terra. are the light of this world. Tu e io siamo la luce. You and I are the light. E così la Bibbia dice, Gesù sta dicendo che noi dobbiamo portare frutto. The Bible is saying we have to bring fruit. Le persone devono vedere la differenza che tu hai. The people have to know the difference. E Gesù ha detto così. And Jesus said so. Lui è la vera vite. He is the vine. E questa deve essere la cosa più importante. This is important. Gesù Cristo Jesus Christ è la vite della nostra vita. is the light, is our life. Prendiamo l'albero, You just take a tree. abbiamo la vite We see the e vine. abbiamo le tralce. We have the branch. E la Bibbia è chiara. The Bible is clear. Ogni tralce Every branch che non è attaccato alla vite that is not attached to the vine, o non può dare frutto. it cannot give fruit. Gesù è chiaro. Jesus is La clear. tua vita, Your life, le tue decisioni, your decision, quella che tu vuoi fare, what you want se to do. tu non metti Gesù in questa if you storia, don't place Jesus in quando this tu vuoi story, mettere Gesù nella tua storia, if you want to place Jesus in vuol your dire che story, nella tua vita di ogni giorno, in your life every quando day, tu non aggiungi la parola di Dio nella tua if vita, you don't add the word of God to your life, non riuscirai mai a vedere il you successo. cannot see success. Perché Gesù è la parola. Jesus is the word. Nella vita di ogni giorno The life of every day, dobbiamo aggiungere la you parola have to add the word per vivere una vita to diversa, live a different life, per vivere una vita to potente. live a grateful life. Perché è questa che Dio vuole nella This nostra is vita. what God wants from La us. sua parola His word. che viene a cambiare la nostra He's storia. come to change our story. E Gesù ha detto, Jesus said, senza di me, without me, senza la mia parola, without my word, senza leggere la mia vita, without reading my word, quando tu vuoi prendere una decisione, if you want to take a decision senza la parola di Dio dentro di without the te, word of God in non you, avrà mai successo. you will not receive Tu success. farai le cose con la tua You forza. will do that thing with your E power. ricordati, Remember, non devi fare una cosa you do something per dare gloria a Dio, to give glory to una God, cosa sbagliata. something to wrong Le thing. cose sbagliate, Dio non voglio mai prendere una gloria da una cosa God sbagliata. cannot take glory for that wrong things, wrong Anche step. se la cosa ha funzionato, non dare mai gloria a una cosa che Dio non è Even though entrato. those things is working well, you Tu cannot take darai glory. gloria a una cosa dove tu hai mischiato Dio, What you miss God, dove nella tua vita, where your life, nelle tue decisioni, your decision, tu dici questa decisione che voglio you say this fare, decision I want to nella make. parola di Dio è scritto così, The word of God is written like this. così come è scritto nella parola, This word is written. io farò questa cosa. I will do these things. E Gesù, come tu hai associato a Gesù, In your life, maybe subtract Jesus. allora la Bibbia dice che tu hai tutte le cose che tu chiederai, He said, all things you ask, Lui ti darà questo. He will give you all. E questa è la cosa più This importante. is the important thing. Senza di me, Without me, voi non potete fare you nulla. will do nothing. Senza Gesù Cristo, Without Jesus la Christ, tua storia è nulla. Your story is nothing. Senza Gesù Cristo, Without Jesus Christ, lo sai, io
Ogni tanto mi chiedo Sometimes I ask questions. che cosa Dio può fare per farti capire senza di Lui che tu non riesci a fare nulla. What can you understand? Una sorella ha avuto una visione. Sister have Dio a l'ha vision. portato in cielo. You take into heaven. E lei in cielo She was there in ha heaven. visto come funziona il regno dei cieli. She saw how the kingdom of God E works. Gesù l'ha fatto visitare. Jesus made her to E visit. Gesù ha detto il regno dei cieli è glorioso e Yeah, the grandioso. kingdom of heaven is glorious. Il regno dei cieli non è quella che noi pensiamo. It's not like the things we think of. Il cielo è come tutti i continenti della terra che ci sono. In the heaven, all the whole continent on earth, E tutti questi continenti sono abitati. all the whole continent will stay there. E quelli che abitano nei cieli, They that who live in heaven, ci sono gli angeli there are some e ci angels. sono anche quelli che sono morti in Cristo. There are some who die in Christ Jesus. Se tu muori in Cristo, If you die in Christ, non tutti che muoiono in Cristo vanno nello stesso luogo. not everyone go to the same place. C'è chi muore in Cristo, There are some that die le in sue Christ. opere non ha dato tante His frutto, work is not mature. può morire He can die. e andare a ritrovarti in un piccolo isola. He can find you in an island, Ma è nel regno dei cieli. in the kingdom of heaven. Ma c'è chi, There are some, dopo che ha lavorato, when they have si è work, impegnato, they take si è care, sacrificato, they sacrifice. andrà a vivere vicino al trono di Dio. They live closer to the throne of God. Vuol dire che il regno dei cieli In the kingdom of è un heaven, regno dove c'è Gesù Cristo. where there is Jesus Christ. Senza Cristo questo regno non funziona. Without Jesus, this kingdom is not E functioning. come Dio ha fatto questo in cielo, How could God created this così heaven? quando Gesù è venuto, When Jesus came, vi ha detto di fare questa preghiera. He said to make this prayer. Nostro Padre che è in cielo, Yes, our Heavenly che Father, il tuo regno let your venga. kingdom come. Vuol dire che quella che c'è in cielo What is in heaven deve venire sulla terra. have to come here on earth. Vuol dire che cosa c'è in cielo? What is there in C'è heaven? la gioia in abbondanza, There is abundant joy. c'è la benedizione in There is a abbondanza, blessing. c'è tutte le cose in There abbondanza. are many things in Vuol dire che abundance. quella che Dio ha stabilito per te What Jesus established for you deve arrivare sulla terra. have to come down Ci sono heaven. delle cose che tu non riesci a vedere. There are some things you cannot see. Ci sono tante persone, le loro vite sono legate, There are some people, their life is being non bound. riescono ad andare avanti, They cannot push forward. non riescono a uscire dai loro They problemi, cannot come out from their sono problem. legati. They are being Se bound. la tua vita è legata, If your life is being io bound, posso dirti, I want to show you. qualcuno ha dato la sua parola Someone gave the e word. ha detto così nella sua He parola: said in His word, se il figlio ti libera, if the Son set you tu free, sarai you veramente are libero. totally free. Se Gesù ti libera, If Jesus set you free, tu sarai totalmente you are libero. totally free. Accetta la liberazione in Cristo Just Gesù. seek for the liberation of Jesus Non Christ. fidarti alla tua forza, Don't believe on your power. non fidarti al tuo orgoglio. Don't believe on your pride. L'orgoglio ti porterà fuori la sua Your pride will volontà. take you out. Fidati a Gesù. Don't believe in Jesus. Amen. Hallelujah. Fidati a colui che può darti tante benedizioni. Don't believe who can give you more blessing. Fidati a colui che è potente. Don't believe in the Se grateful il one. figlio ti libera, If the Son has set you tu free, sarai totalmente you are libero. totally free Il forever. giudizio di Dio sta arrivando. The judgment of God is coming La Bibbia soon. dice che il giudizio di Dio inizierà prima nella Chiesa. The judgment of God will start from the church. I pagani sono già giudicati. The pagans have already Loro judged. hanno scelto di non seguire Dio. They have only choose not to follow Ma Jesus. io e te abbiamo scelto di seguire Gesù. You and I will choose to follow Jesus. Gesù verrà per vedere le nostre opere. Jesus will come to see our works here on Come earth. sono fatte le tue How will opere? you do your work? Tu produci le buone opere? How do you walk? Le persone quando sentono a te, The people will hear from sentono you. sempre che tu stai criticando com'è. Or you criticize. Se il figlio ti libera, If the Son has set you free, tu sarai totalmente you are libero. totally free. È una cosa importante. This is important. E io voglio dirvi I want to tell you che in something. questa terra On this earth, ci sono due realtà, there are two due realities, forze. two powers: La forza di Dio the power of e God, la forza delle the tenebre. power of E darkness. noi dobbiamo sapere We have to know che il mondo delle tenebre esiste. the word of darkness is Ci sono existing. delle potenze che esistono There are evils nella nostra vita in our life. che noi non possiamo gestire. You cannot make it. E così Gesù aveva ragione, That is why Jesus is che right. senza di Lui Without noi non Jesus, possiamo essere liberi. we cannot free. Tante persone camminano con i loro demoni,
When people they walk with their demons, sono dei spiriti there are some che spirits guidano le persone that guide people. e loro camminano, mangiano con loro. They walk with them, they eat with them. Ma questi demoni hanno un scopo. But these demons they have purpose. Io mi ricordo I will remember nella mia città in my city, con una sorella, like with a sister, noi l'abbiamo aiutato a conoscere Dio, we help her to know a God. camminare, a fare delle cose grandi The con world Dio. will do many great things for God. E lei perseverava con They Dio, have patience with ma un God. giorno ha avuto una prova. There was a day she had a Mentre che trial era nella sua casa, where she was in her nella loro house, famiglia, in their family. hanno messo una musica They play the nella music televisione. of TV. E come lei nel suo tempo passato piaceva questa cantante And mondana, last time she liked worldly music, lui cantava totalmente bene le canzoni. she can't very well. E questa canzone è She entrata sings nel very suo well. cuore. This song is from E her questa heart. cantante non era un cantante cristiano. For this song was not a Christian E song. così noi, figli di Dio, dobbiamo sentire le cose del nostro Padre. We are the children of God. We have to have Le the music canzoni nella of tua God. macchina, nella tua vita, deve essere le canzoni di Gesù. The song have to be the song of Jesus Christ. Lottate con la tua vita, ma fa tutto a mettere le canzoni di Gesù nella tua You're vita. doing a way to sing it. Lei ha Christian sentito questa music. canzone She sang, he heard this music senza sapere, without knowing. è passato. It, Ha continuato a vivere la sua vita, a venire in chiesa. she come to the church. E un giorno, mentre che eravamo lì in chiesa, A day when she was in the church, ho iniziato a pregare they were praying. e lei è caduto. She fell down. Quando è caduto, When she fell down, l'ho tirato fuori, they draw her. ho iniziato a pregare per They lei. started praying for her. Ho sentito direttamente questo spirito ha detto: They io non uscirò di lei. said, I will not come after Ho you. detto: ma chi sei tu Who are you per darmi questa ordine? to give me this order? Perché questo è il mio ministero. This is my A me ministry. piace mandare via tutto questo demone, I like sending perché out ho demons. un'unzione speciale soltanto per loro. I have a special anointing for them. E ha detto direttamente: chi sei tu? Who are you? Io ho detto: chi? Tu? Chi sei tu? He said, who are you? E ha detto: no, ma io sono questa cantatore. Ho detto: I am tu? a musician. Ma come tu sei a entrato singer. lì? Why did you enter there? Ha detto: lei, mentre che è entrato nella sua casa, mi guardava e mi ha desiderato. She desire. E così io sono entrato. I enter. E io vivo da lei, non uscirò. I live in her. I E don't know. io ho capito. Così abbiamo iniziato a pregare per lei. We started praying for her. Abbiamo pregato. We E prayed. alla fine avete detto: adesso prendi i tuoi bagagli o tutte le tue cose They e va take your via. bag and go. E subito questo spirito è andato via. The spirit went. E lei si è svegliato. She woke up. Ma noi dobbiamo chiedere che sia vero o no. We E l'abbiamo have to ask. chiesto: che cosa è successo? Tu What davvero tu hai raccontato tutto quello che questo demone ha detto, anche se loro dicono in menzogno, ma lui ha detto quello che era successo. She said everything. E le abbiamo detto: chiudi questa porta nella tua vita, You close that door in your life. perché Gesù non si può mischiare. You Gesù cannot miss Jesus. Gesù non vuole essere mischiato. You have not to miss Gesù Jesus. vuole essere l'unico. You have Per to be benedire la holy. tua vita, Gesù deve essere l'unico. He is the only. Lui ha detto: tutte le cose che voi chiederete nel mio nome, io lo farò. Se tu non mischia le cose di Dio con le cose del mondo. Don't miss your salvation with the things of God. E così il mondo occulto esiste. All this occultist C'è un power is mondo che tu existing. non vedi. There are ways you don't Ci understand. sono delle realtà nella tua vita che tu non riesci a capire. There are some reality in your life you don't Ci understand. sono le persone, There are some ho people, visto che stanno soffrendo I saw them suffering. perché non riescono a capire dove vengono le loro maledizioni. They don't know where the cause is coming from. Gesù ha detto: And Jesus said, chi è schiavi rimane schiavi. who is in the slave remains Delle slave. cose che sono successe nella sua vita. Only things that happen Ci in sono your delle life. cose che non dipendono da te, There are some don't depend della on you. generazione dei tuoi It genitori. depends on your generation. O vengono dei peccati occulti che tu hai fatto. Or maybe the cultist you have belongs to. Se figlio vieni potrà liberarti. If the son comes, he can set you free. E così noi vediamo che tante persone sono sterili. I know there are some about it. Vengono in chiesa, Coming to church, pregano, they are e praying. quando esci di qua, When they comes out il from suo there, carattere, you will la listen. sua vita The character è sempre identico. is different. Tu stai thing. dicendo: ma che cosa questa You persona? will say, who is this person? Perché c'è un legame che forse lega There is ancora a la sua vita. bad in their lives. C'è una cosa che non va. There are some things that are Perché not se il figlio, come dice la Bibbia, As the Bible says, ti libera, when the son non sets soltanto you che tu free, sarai totalmente libera, not only you are totally living, tu inizierai a dare buone you will frutte. start giving the good fruits. Amen.
Quando le Hallelujah. persone vedranno a gustare questo frutto, When someone will come to see non this, ti lasceranno mai he più. will not leave you. Amen. Hallelujah. Perché il frutto che viene da Dio è gustoso. Oh, any fruit that comes from God is tasty. E c'è un albero dove Sì, sì. ci sono dei frutti che ci aspettano nel regno dei cieli. There is a tree who have the fruit that Noi is expecting you to dobbiamo come cercare il out. nostro Dio. We have to seek for God. Cerca il tuo creatore. Seek for your Creator. E noi dobbiamo vedere. We have to see. Io volevo darvi soltanto qualche cosa I want to give you per something aiutarvi. to help you. Perché ho visto tante persone I saw many people. non riescono a uscire dai loro problemi. They cannot come out from the Cercano problem. Dio. They're seeking for Pregano. God. They pray. Ma le maledizioni, le cose rimangono sempre. But the cause remain there. Perché? Perché ci sono degli spiriti che ti hanno legato alla tua vita. Because there are some spirit that is binding your life. Ci sono certe persone There are some people, che hanno fatto dei sbagli nella loro vita, they make a wrong step in their che life. cercano a sposarsi, The funny way to marry, hanno difficoltà per they sposarsi. have difficult to Cercano marry. a destra e a sinistra, non riescono ad andare They avanti. look left and right, they cannot move E forward. noi dobbiamo fare attenta. We have to be careful. Guarda che c'è qualche cosa che non va. There are something that not Ci go sono delle well. persone There are some people, che si sono sposati, they are very married, ma che non vivono insieme. they don't live together. Guarda che c'è qualche cosa che non va. There are something they don't go well. Tu vedi soltanto che è così, no, nel mondo soprannaturale, In the supernatural world, nel mondo che tu non vedi, the world you don't se see, tu non inizi a lavorare lì, if you don't start working with them, se tu vuoi lavorare la persona, if you want to work with people, dire alla persona di cambiare, to tell people è to change, buono. it is Ma la good. Bibbia dice così, The Bible says il nostro so. combattimento Our fight non è contro la carne e il is not sangue, against blood and flesh. contro le principati, It goes against the i principalities, the dominatori, i dominions, spiriti che gestiscono il mondo dell'aria. the spirit that move in the Ci sono atmosphere. tanti spiriti nel mondo dei They cimiteri. are the spirit in the Ci cemetery. sono spiriti sotto la terra. They are under the ground. Tutte queste influenzano questa vita. All these things combined to Noi this world. conviviamo con loro. We are living with them. Se Dio permetteva a te di aprirti gli occhi, If God permit to open your eyes, allora non lo so dove tu andrai a I finire. don't know where you will end your Come life. vi ho sempre raccontato, I always say la storia di una serva di Dio che adesso è diventato pastore. the story of a servant of Era una God. Now he's donna not a con pastor. io guidava nell'intercessione nel mio paese. Was taking of intercession. In my Oggi è place. una donna forte che Dio sta usando con potenza. God is using her Ma greatly. prima lei aveva dei problemi. Before she has a problem. E lei un giorno ha detto: Signore, io voglio che tu possa farmi vedere le cose. As the Lord make me to see Mentre che si something. pregava nell'intercessione, As they will pray in Dio le ha intercession aperto way, occhi. God E opened noi her abbiamo eyes. sentito soltanto le sedie andare iniziare a cadersi. Bu, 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 bu. The sea started falling. E lei gridava a destra, a sinistra, fuggeva, gridava. She was started E running. noi ci abbiamo avvicinato, abbiamo iniziato a pregare su di lei. We go closer and started E praying, abbiamo for her, iniziato a pregare intorno a lei. praying with her. Finché lei si è calmata, abbiamo chiesto: che cosa è successo? What is happening? Ha detto: io ho chiesto a Dio di aprirmi gli occhi. I asked God to open E my voi non heart potete sapere i demoni che io ho visto qua. when I saw many Vuole demons che loro convivono con noi. that live with us. C'è un mondo che noi non vediamo perché Dio non ci dà a noi i permessi. Because there are ways we cannot see them. God Ci is sono not delle giving us realtà permission. spirituali che noi dobbiamo capire queste. There are spiritual things we have to E così ci understand. sono tante persone There are many che people, sono sposati, they are being married. hanno problema They have problem. perché il mondo occulto viene a opprimere a The te only cultists in the o manifest impedire a te di andare avanti they're blocking not to go perché c'è forward. qualche cosa nella tua vita. There are something in your O life. tu sei sposato, You have married, ma nel tuo matrimonio le cose non funzionano. but you're married, things are not Perché c'è working. qualche cosa che non va. There are something C'è that un is not good. spirito che tu hai fatto un patto nel passato Or you have made a covenant with the idols che tu before, non sai. but you don't E know. vi ho detto sempre, I always say, il patto what a può covenant, essere cancellato con un altro patto. you have to be cancelled with another Più covenant. grande il patto passato era fatto, If you the one you have made più before, grande il patto futuro deve essere fatto. you have to make a great one for your future. Sono le realtà spirituali It's a spiritual che reality Dio mi ha fatto vedere. God are making to see. Perché nel mondo delle tenebre, In the world of noi darkness, che siamo qua giochiamo, non we are conosciamo here. questo We mondo. don't know this E world. quelle che sono andate in questo mondo For they who went there, e sono uscite di questo they mondo, came out from there. io sento le testimonianze dei maghi, I heard their dei testimony. stregoni, The delle wizards, persone che Dio ha rapito. God, the E loro word, dicono:
They say, nel mondo delle tenebre, in the world of ogni darkness, cosa per farlo, everything tu to do, devi fare un you sacrificio. have to make a sacrifice. Tu devi dare sangue. You have to give A blood. Satana piace il sangue. And Satan loves A blood. Dio piace il patto. And God loves covenant. Amen. Se Hallelujah. per loro funziona con il sangue, If you walk with blood with da noi God, funziona con il patto. how can we walk Se with the c'è story qualche of cosa nella sin? tua vita Your soul, che non va, if you see fa un this, patto con Dio. you also see it in the feet of Non God. devi vedere quante tu devi dare a Dio. Don't look how many you want to give to Tu God. devi sacrificare per annullare un patto che è stato You fatto have nella to tua vita. sacrifice to cancel the Ogni cosa past. che non va, Anything that is fa not un well, patto con Dio. make covenant with God. Io almeno sono diventato un uomo di patto. I have become a man of E covenant. farò per me, per la mia famiglia e per i miei figli. I do for my children. Perché ho capito che ogni cosa I believe che è anything stato fatto when it's per when cancellare, anche se avrà qualche tempo, You want to ma have si freedom. cancellerà davvero. we cancel the truth word. Perché ci sono delle potestà che noi dobbiamo combattere soltanto con la preghiera e There con are i some patti. power you want to fight against. E così Dio ha detto: senza di me He said, without me, voi non potete fare you nulla. can do nothing. Se tu non annulli quella che è stato stabilito, If you don't, the line il will tuo not matrimonio non funzionerà. your marriage is Ci not sono delle working. persone che ci vogliono bene, There are some people ci that sono love you. sposati, They're married. vivono insieme, Living together. ma come c'è ancora l'nemico, There is enemy. verrà sempre a rompere le vostre vite. They destroy Ci lives. sono delle persone There are some people che hanno fatto un patto that nel make passato covenant before. e hanno confessato delle cose, come dico ogni tanto ai miei figli. They confess many Ah, things. uno di loro dicono: io non mi sposerò mai. Ho detto: questa parola io lo leggo nel nome di Gesù, I ban that word in the name of perché Jesus. tu declari che tu non ti sposerai mai. You declare you will not spoil. Questa parola l'nemico viene a prenderlo, a fare un patto. The enemy will take the Quando word. tu And cercherai di sposarti, when you want to tu marry, avrai un problema. you become O ti sposa, divorzia, sposa, divorzia. Perché? Perché c'è qualche cosa, una Yes. maledizione nella tua vita. God is causing your life. Se il figlio ti libera, If the son sent you tu free, sarai totalmente you libero. are totally free. È importante questa. This is important. Io voglio dirvi I want to tell you, che tante famiglie stanno soffrendo many families are suffering. e tante persone non riescono ad andare avanti They cannot move forward perché stanno sottovalutando le realtà invisibili che occorrono nella loro vita. because they underrate the word of God. Io credo I believe Gesù ha la capacità di cancellare tutte Jesus le is cose. able to change Lui ha la things. capacità di sistemare ogni He is cosa able to change all e a things. noi di fare le scelte giuste. We have to make the right choice. Vedi la tua vita, Look your life. le cose che non va, The things are not fa going un well. patto con Dio. Just make Non covenant si with sa God. che cosa è successo, You don't know what non si happened. sa che cosa i tuoi genitori hanno fatto, What your generation non have si done. sa che cosa è successo nella tua vita. What have done in the past life. Quella che io so, What I che know. oggi con Dio il mio futuro è benedetto. Today with God, my future is blessed. Questa deve essere un desiderio nella tua This vita. has to be your desire. E tante persone non soffriranno più nel loro Many matrimonio will never suffer in your marriage se noi impariamo a sistemare le cose con if Dio. we know to make things whole, Vive una vita nella to live santificazione. a life of Fa un holiness, patto con Dio to make covenant with e Dio God. sistemerà ogni God cosa. will make your life whole. Il mondo delle tenebre noi non lo vediamo, The world of darkness we ma don't io know. posso dirvi che questo mondo esiste. I want to assure you this world E exists. così tante persone sono sposati Many they married, e vivono un inferno nel loro matrimonio. they're living here in their marriage. Perché ci sono delle forze diaboliche There is demonic powers che viene dal marito o dalla moglie that come from the husband che or the creano wife. conflitto nel It matrimonio. create problem to the marriage. Voi avete scelto Gesù. You are choosing Jesus. Gesù è nel centro. Jesus is the center. La Bibbia ti dice The Bible il says figlio deve liberare a te the son have to set you free. di ogni cosa che è stato fatto nella tua vita. Anything they have made in your life, E queste sono delle realtà molto importanti. this is the reality. E tante persone Many people, hanno servito Dio. they serve God. Alla fine della loro vita, At the end of their life, tutti i demoni che loro hanno mandato all the demons they sent out, vengono a opprimere loro. they will come and press them. Noi dobbiamo We perseverare. have to have Noi patience. dobbiamo pregare, We have to pray fare un patto con to Dio make covenant with God affinché Dio possa liberarci da for tutte God le to set cose. you free for Il everything. mondo occulto, io ho detto, noi non lo vediamo, Even the wizard cover we don't ma see, sono reali. but it's real. Una vita di lamentela. The life of Dalla lamentation. mattina alla sera ti lamenta sempre. From morning to evening, the Non lament hai la pace always. dentro di te. No peace in you. Perché dentro di te non c'è qualche cosa. Because inside you is empty. E io voglio concludere I want to conclude leggendo questo versetto. to read this verse. Anna, portami a leggere questo versetto.
questo, no, non ho questa qua. Credo che deve essere primo Croniche 4:10. Credo. First Chronicle. Primo Cronico First Chronicle 4:10. 4:10. Vediamo se è questo. 4 e 10, sì. Prendiamo le nostre Bibbie. Primo Cronico 4:10, sì. Yabet invocò il Dio di Israele dicendo: se tu benedici e allargassi i miei confini e la tua mano fosse con me e mi tenesse lontano dal male, sì che io non soffra. Dio gli concesse quando aveva chiesto. Amen. Amen. Questa sarà la continuità This will be a positivity del mio messaggio. of my message. Ci sono delle persone There are some che ho people, visto nella loro vita. I saw them in Tu your puoi life. ridere, You can ma laugh. tu devi ridere un mese. We're going to read life Perché of dopo months. un mese After 1 month, arriverà delle cose che abbatterà la tua the vita, things that we che ti fight on pentirà di tutti il modo che tu hai riso tutto il tempo. to depend what you have Le done. vite che sono limitate. A limited life. Tu puoi gioire per un anno, You can have it ma for dopo un anno non avrai più la gioia. after 1 year no more. La tua joy. vita può funzionare per un tempo Your life can e function for dopo you for questa a tu time. ricadi ancora nelle stesse cose. Giabè Jabez, ha chiesto a Dio: he asked God, Signore, Lord, si può stendere. if you can call Signore, fa che la mia gioia sia sempre. to be my joy to be Amen. forever. Hallelujah. Quella che abbiamo fatto preghiera qua. That is the Fa prayer. che la mia gioia Make my joy rimane sempre. to be forever. Fa che quella che io devo fare What deve you sempre do. andare in avanti. To be. Non voglio più che le cose che io faccio This is what. è come se non dà frutto. È He didn't sterile. give food. It's buried. Ci sono delle matrimoni così tu vedi che è sterile. Sono You see, dentro ma Maria. è come se è sterile. It's like buried. No, dovete chiedere la preghiera di Yabet. I have to ask for this Signore, prayer. stendi. E Dio ti sta dicendo: se il figlio ti libera, If the Son set tu you sarai free, totalmente libero. you are totally free. Amen. Hallelujah. Acclamiamo forte il nostro Gesù. A hands of applause for the Mettiamoci in Almighty piedi. God.